Il sogno Di mano ancora a fondo l'idea del sogno stanco ostinato non si consuma se non nel tempo che non s'avvera sfrontato si tende a pizzicare il giorno dilatando l'ore in notti intere quando cede la ragione altrove nell'improbabile si finge morto ma respira di insensata fede il sogno in sano istante d'appello incolto si snoda lungo e vaporoso non di meno pretenzioso di quell'attenzione viva mentre viaggia come freccia nell'inconscio risvegliato non di meno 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 non di meno